Che ha trovato Zampa? Dai! Senti, il presidente di Grugno lo fanno di più. Bravo Zampa! Bravo, sì. Bravo, sì. Bravo, amore. Bravo. Ah, ecco. Ecco. Ah, cioè lui fa la buca per metterci sì dentro. Grugno! Grugno! Ah, ci fa un falce. Ah, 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 ah. Cioè, era questo? Ecco. Accra.